Noi, quando io e te siamo uniti in unico essere, i nostri occhi si parlano, il tramonto attende per far posare gli ultimi raggi di sole sui tuoi ricci, mentre io ti guardo e annego nei tuoi occhi di assenzio. Respiro il tuo odore, l'odore della nostra felicità. Assaporo le tue labbra, il pensiero del nostro incastro perfetto. Mi lascia in uno stato di ansia e di gioia, perché non so saziarmi della tua voglia di me. E il tempo mi appare una dimensione ignota. Ha invaso la mia mente e la mia anima.